Amici di Storie Fuori Gioco, ben ritrovati in un nuovo appuntamento con Football Mystery, la web serie che racconta storie curiose, singolari, a volte incredibili del mondo del calcio. Questa volta parleremo di due mondi che in teoria sembrano accomunati da un solo particolare, la comune frequentazione degli stadi. Il mondo del calcio è quello del rock e della musica, entrambi capaci di attrarre folle oceaniche per finali di coppa o concerti memorabili. Il fascino del football è sempre stato forte anche per le stelle del mondo della musica. Andiamo a scoprirne alcune che hanno legato il loro nome ad aneddoti particolari sul calcio. Stavolta ci occuperemo di rock and roll, idoli sul palco, tifosi nella vita di tutti i giorni. Il calcio e la musica rock sono considerate due passioni sacre per milioni di persone che spesso vedono i protagonisti di una praticare l'altra con grande applicazione. Ci sono rockstar che hanno palesato con grande convinzione la loro fede calcistica, altre che sono state più discrete, pur vivendo febbrilmente la passione per la loro squadra. Tra i nomi più noti ci sono ad esempio i fratelli Noel e Liam Gallagher, che anche negli anni di massimo splendore degli Oasis non hanno mai nascosto il loro tifo sfegatato per il Manchester City, anche quando la squadra viaggiava in terza divisione mentre gli odiati rivali del Manchester United vincevano la Coppa dei Campioni. In particolare Noel Gallagher non si è perso nessuno dei successi dei Citizens negli ultimi anni, e quando la ricca proprietà araba del club arrivò, se ne uscì con una frase memorabile: "Da oggi sarà un piacere pensare che ogni volta che un tifoso dello United farà il pieno di benzina, in maniera trasversale starà facendo più ricco il City". In Inghilterra, d'altronde, rock e football vanno a braccetto da sempre. Quando George Best divenne una star internazionale, tornando con un sombrero da una trasferta, i media titolarono El Beatle, accostandolo ai 4 di Liverpool come fama. Sul tifo dei Beatles si è discusso a lungo. L'opinione comune è che il calcio interessasse ben poco ai componenti del gruppo, ma erano gli anni in cui il sabato andare al football in una città come Liverpool era naturale come bere un bicchiere d'acqua, e qualche contaminazione c'era sicuramente. Paul McCartney, da ragazzo, venne sicuramente spesso trascinato a vedere l'Everton a Goodison Park dal cugino, grande tifoso dei Toffees, ma raggiunta la fama strizzò spesso l'occhio ai cugini del Liverpool, per i quali sembrava avesse una timidissima simpatia a John Lennon, soprattutto perché il padre tifava per i Reds. Di certo c'è che Lennon utilizzò un suo disegno realizzato all'età di 11 anni, che raffigurava la finale di Coppa d'Inghilterra del 1952, per la copertina del disco Walls and Bridges. Per quanto riguarda i Rolling Stones, Mick Jagger non ha mai nascosto il tifo per l'Arsenal, ma ha sempre dimostrato di amare in particolare i mondiali, presente in tribuna in diverse edizioni, non solo per vedere l'Inghilterra. Bill Wyman è sempre stato convinto del suo tifo per il Crystal Palace e per la rivalità col Millwall. Ron Wood invece tifa per il West Bromwich Albion, stessa squadra di Eric Clapton. I Baggies hanno sempre potuto contare sul supporto del grande chitarrista. Keith Richards non è tifoso, ma la madre Doris rivelò che andò vicinissimo a diventare un professionista per il Brentford, ovvero la squadra londinese di Griffin Park, lo stadio con un pub in ciascun angolo della sua struttura. Coincidenze? Noi non crediamo. David Gilmour, chitarrista dei Pink Floyd, si è sempre dichiarato un tifoso straordinariamente incostante dell'Arsenal, trascinando spesso ad Highbury anche Roger Waters, prima che i rapporti fra i due si deteriorassero. La passione per il calcio dei Pink Floyd è stata comunque testimoniata. Addirittura, per spezzare i tempi morti durante i tour, il gruppo fondò una squadra di calcio, la Pink Floyd Football Club, in cui tutti i membri avevano un ruolo attivo. Waters in porta, Wright terzino destro, Mason regista di centrocampo e David Gilmour sgusciante alla destra. Il tifo di Steve Harris degli Iron Maiden per il West Ham ha portato addirittura alle realizzazioni di maglie speciali del club con il logo del gruppo stampato, con la bandiera degli Hammers che spesso ha sventolato sul palco dei concerti del grande gruppo metal. In seguito alla sua passione, Harris ha raccontato: "Sono andato a vedere il West Ham giocare contro il Newcastle quando avevo 9 anni e il mio socio aveva 10 anni. Siamo saliti su un autobus e siamo andati alla partita, hanno vinto 4-3 e mi sono innamorato". Il tifo di Elton John per il Watford è andato oltre la presenza in tribuna da supporter, tanto da diventare presidente del club londinese nel 1977, gestione decennale poi rinnovatasi dal 1997 al 2001.
Fiore all'occhiello, il secondo posto del 1983, dietro il Liverpool campione d'Inghilterra. Il leader dei Clash, Joe Strummer, era un tifoso del Chelsea, ma in epoca moderna dedicò con il suo nuovo gruppo, i Mescaleros, una canzone agli ucraini dello Shakhtar Donetsk, cantando una storia molto particolare, la storia della migrazione di un macedone che cerca di raggiungere il Regno Unito sul retro di un camion. Aveva la sciarpa di lana dello Shakhtar Donetsk, un vessillo di libertà avvolto attorno al collo, ereditata dal padre, uno degli esuli ucraini di Jugoslavia. Questo è il testo del pezzo, che lo stesso Strummer spiegò. È il nome di una squadra di calcio ucraina e sapevo che ci avrei trovato dentro una buona storia. Non sappiamo cosa succede al di là del nostro quartiere, ecco quello che dice. La canzone parla del movimento di popoli ed esuli e fuggitivi economici. I rifugiati portano qualcosa in dote alla nostra cultura. A saper scandagliare bene la discografia mondiale, di storie curiose ce ne sono a bizzeffe, come quella del gruppo Half Man, Half Biscuit, sconosciuta ai più ma che sfornò una canzone di culto intitolata All I Want for Christmas is a Dukla Praga Away Kit. Tutto quello che voglio per Natale è una maglia da trasferta del Dukla Praga, evidentemente considerata dalla band del Merseyside la più bella di sempre. In epoca moderna tutti ricordano il volto di Rod Stewart rigato di lacrime quando il suo Celtic riuscì a battere il Barcellona di Messi in Champions League. I Kasabian sono di Leicester e hanno festeggiato lo storico trionfo in Premier League delle Foxes come non mai, ma non bisogna dimenticare le origini italiane del leader Sergio Pizzorno e il suo tifo più volte manifestato per il Genoa. Il leader dei Coldplay, Chris Martin, non è un grande appassionato di calcio, ma non ha mai nascosto il suo tifo per il piccolo Exeter City. Alex Turner degli Arctic Monkeys è devoto a Chris Waddle, giocatore che assieme a Rocco Pagano del Pescara ha fatto più soffrire Paolo Maldini in carriera, parola dello stesso Paolino ovviamente, e alle sue scorribande ai tempi dello Sheffield Wednesday. C'è poi una band di successo, i Kaiser Chiefs di Leeds, che prendono il nome addirittura dalla loro fede calcistica. Sfegatati del Leeds United hanno scelto il nome della squadra dello storico capitano sudafricano del Leeds, Lucas Radebe, che in patria giocava appunto nel Kaiser Chiefs Football Club. E tu, quali grandi protagonisti del mondo del rock e della musica ricordi che sono saliti alla ribalta per il loro tifo calcistico? Scrivilo nei commenti e naturalmente non dimenticare di lasciare un like e soprattutto di iscriverti al canale per essere sempre aggiornato sui prossimi appuntamenti di Football Mystery. Alla prossima!